Nella sede del Matera Calcio i cassieri mostravano il magro bottino relativo alle gare dell'intero campionato. Buonasera. Chi sono lui? Dici quello che chi se tu che lo fate? Mo dici la farmacia. Morce, Denz, Jenna, Prest, Denz e Giulia. Garden, Filador, Restic, Capout e Adore. Lo stanno in banca, tutto qua. E ciulli, non ho qui. C'è sta infortunato. Ce ne dite io, vicepresidente? Sono, io da solo. Che questo allenatore, sai come vedi, stai proprio un nemico questo allenatore. Fallo te allora l'allenatore. Certo che non so, io sto asciugando l'allenatore di Gorgoglia. Tutto. L'allenatore è via. Tu facevi tutto massaggiatore e basta. Non mi facendo fare brutta figlia da zofa. Piccoli sono orgogliosi. E modestamente a porta. Pape, faccio gambe. Mi spieghi la notte e festrami tutto quanto. Cabessa bessa. Ci viene te a fare un record in gosse. E intanto sulle murge gravinesi l'allenatore Pasquino in ritiro sperimentava una nuova tattica calcistica. Caro San Donato, fammi vincere il campionato. C'ho 84 punti. Uè, maestro Pasquino. Non so, San Donato, so San Gennaro. Comunque giocate sopra la ruota dei pasticci o 4, o 8 o 52. Hai capito? Caro maestro Pasquino. Io non ho forse sono spiegato bene. Io voglio vincere il campionato interregionale e anche gli spareggi. San Gennaro nato a Reggio. Fammi vincere lo spareggio. Dammi una risposta, ti prego. Uè, Pasquino, allora qua non ci hanno proprio capito. Pasquino, qui è un gioco all'otto. Numero 4, 4 gare. 8. 4 partite, 8 punti. 52 punti totali. E in coppa all'onore di mio fratello di Reggio, 4 punti per lo spareggio. Per quanto riguarda Matera, dimmi, vinceremo domenica prossima contro il Massafra. Dimmelo, ti prego, dimmelo, pento dalle tue labbra. Ti prego, dimmelo. 2-0, gol di Ristic e Caputo. Hai proprio azzeccato. Hai vinto 2-0. Ma chi ne fa il gol? È Filidoro e Gardini. Intanto in piazza Vittorio Veneto i tifosi discutevano tra loro. Mi raccomando, si mangiate quando campo, non uscite in barcone, paglietto il biglietto, se no si ci mangiate sto bastardo. Ti capi? State calmo, che il campionato ma bene, e poi spareggia, è tranquillo, non mi nervosite tutto qua. Ma c'è bello calmo qua. Avete un postizio, come vinci? Pure Peppa ha detto ieri sera a casa. Ancora pronto che ci farò ma tu date! Perché ne do? Ma vuoi che camminano te? E così i tifosi materani, dietro la guida del capo tifoso Ueluccio, si incamminarono verso lo stadio 21 settembre. Se qualche scettico ancora ostinatamente esitava, la partecipazione della gente fu senz'altro numerosa
E così si allungò il brodo. Anche le donne, approfittando del biglietto ridotto, accorsero in massa allo stadio 21 settembre. La semenza al restito originale, la semenza. E così lo stadio si riempì colorandosi di bianco-azzurro, ma poi scoprimmo che erano le solite immagini di Lucca. When you travel very deep inside yourself, can you recognize the stranger you've become? And suddenly you're standing on your own, far from home, far from home. And when we're face to face, look in my